Ok ragazzi, eccoci tornati su Batman Arkham Asylum Dunque, dobbiamo raggiungere quel punto Non so se dobbiamo farlo in questo modo Ci provo? Spero di non essermi tuffato nel vuoto Ok, ci arriviamo, ci arriviamo Eccoci qua Perfetto Ok, qui possiamo usare questo, credo, sì Comunque, sì, ci stiamo avvicinando adesso al finale Quindi qui si sale Bene, bene Allora E adesso Così Trema tutto qua Ok, si va di là Mi sa che devo planare, no? Se è plano dovrei farlo Perfetto Allora Dobbiamo spostare queste piante Ah no, c'è un condotto Ok, siamo tornati nelle foglie Batman, ho elaborato una simulazione sui danni che le piante di Ivy farebbero se raggiungessero con Tapp Non andranno lontano Il mio antidoto fermerà loro e anche Ivy Spero che tu abbia ragione Se hai bisogno sono qui Oh, discutiamo queste cose che sono veramente Mamma mia, fastidiosissimi Oh Allora Oracle Abbiamo un altro problema Che cosa ancora Due facce L'enichemista Un robot gigante con la faccia di Joker Purtroppo niente di così semplice Sono all'incrocio principale della fogna e sembra che sia inquinato con il Titan Perché? Che cosa sta facendo? Do un'occhiata Allora, vai Prima che Me ne lancia altri Ok Il vicino A quel Titan sembra corrosiva ma non dovrebbe intaccare il costume Che cosa hai scoperto? Non sono sicura che tu sia pronto a saperlo No Provaci Joker sta pompando le scorie provenienti dal processo di produzione di Titan nella camera Funge da serbatoio di stoccaggio naturale Quando sarà pieno l'acqua traboccherà nel fiume di Gop La tenere è una procedura sicura, madre Ma questa volta l'acqua è piena di tanti Come posso fermarlo? Ci sto lavorando sopra Ah, quello l'hai trovato? Peccato, non era quel punto di caccio Ma non avevo molto tempo Vai, saliamo, ma anche l'altra volta Io su file ci sono tre centraline La prima è sopra di te Devo spegnerle Che cosa succede se il Titan arriva a Gotham? Non arriverà a Gotham Impedisci a Joker di inquinare il fiume Disattiva le sala Pomp-Ovest Ok, aspetta che qua per salire è un casino Dicevo, ma l'altra volta non mi sembra di essere salito così nado Dove che devo andare adesso? Ecco Ok Siamo a piena potenza Sta pompando fuori a tolitri di quella roba Che cosa fa? Che sei foda? La mia madre abita vicino al porto Lo so Lo sanno tutti Non osare parlare male di lei Ti ammazza, hai capito? Staschino Allora, dobbiamo salire Forse era meglio mettere la schiuma che esplode E la la Ti sei qui? Per l'amore del Ti immagino che ci sia tu di dentro Batman Beh, divertiti finché puoi Questi miei saranno la tua trotta Hai sentito? Disparso il G Ok Passo un po' di vita Facendo espodere quelle cose Devo stare più attento Allora È là sotto con voi Ti sta prendendo in giro Lì? C'è qualcosa di buono? L'enigmista forse Ah sì Quel trofeo era una prova Bravo Hai passato il livello elementare Allora? L'ha tenuto a testa in giù e gliela date di santa ragione L'ha ridotto a uno straccio Alla fine ha pagato No, ha speso tutto alle corse Cosa? Che l'hai lasciato andare via così? È qui! Che sta facendo parte? E' un'altra parte E' un'altra parte E' un'altra parte E' un'altra parte Ma non è per questo che ti ho relegato Mi sono Ma cercando di portare la contrazione Non permettiamoglielo E' un piano Unito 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 Allora Dobbiamo sbloccare questi No, questi non vanno sbloccati Si passa di qua? No, dov'è? Ah sì, devo sbloccarle La prima pompa è disattivata Bene, restano le altre due Oracle, la seconda pompa è disattivata Ne manca ancora una Ok, di qua forse c'è l'altra Ma tutti col fucile Eh dai Batman, fatti vedere Questa è la tua Bat-Calembre Eh, sono tutti posizionati in maniera un po' scomoda Non abbiate paura? È probabile che le fiatte velenose Siano già riuscite a fermare Batman E in caso contrario Dovrete pensarci voi Ripassiamo per bene Tu resti là dove cavolo ti trovi Mentre noi possiamo dare un'occhiata alle caverne Bene Appena vedo Batman Ehi, morirà dentro Sei cieco? Guarda per terra C'è qualcosa che non mi piace per niente Sono sicuro che venivano Eh dai, dove sei? Accidenti a questo Basta l'ha fatto fuori uno dei nostri Ok, ne manca solo uno Sei cieco? Guarda per terra C'è qualcosa che non mi piace per niente Ho detto che volevo fermare Batman Non avete sentito? Batman, non avete voglia di vedere Godwin Freda in furore di un esercito di mutanti al Titan? Allora, eccolo qua La terza pompa è disattivata Adesso torno in superficie e vado a cercare Ivy Mettiti in contatto se hai bisogno Allora, fuori da qua Già vedo due lì pronti ad aspettarmi Fantastico Allora, fuori da Stefani again Ok, veramente Non se ne può più No, mi ha chiuso dentro No Orda di nemici Orda di nemici Sicuramente Ah, quelli grossi Tolleteviiii Ok Vai Hulk, vai Fuck Tiri tu con la bassa Colabrò Ah, battuta da l'osmer Ah, battuta da l'osmer Oh, battuta Wow Per un filo di vita Ok Ok, ora ti devo uscire però Da qui Potenziamento Ok Ok, vai con il Backtrang Allora Ok, sempre questo Passiamo su Poi Ok, qui forse ci vuole la schiuma Ok, mi tolgo Facciamo esplodere Ok, mi tolgo Adesso si può salire? Ah no, devo sempre tirare Tira, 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 tira Eh, siamo su Ok Allora, siamo Ma siamo usciti Siamo fuori adesso Possiamo Possiamo Un altro muro ancora Ah Ah Hai vista diventando più forte Devo fermarla subito Credo che sia ancora nei giardini Dove l'hai lasciata Ma adesso ho il controllo della situazione Finirai in una trappola È quello che crede lei Allora Giardini botanici Ok, c'è da fare un piccolo giretto Ma ci siamo Ok Oh, quando lo spenderanno Pensare alle sue piante Quando lo avrò sistemato Batman Verso da fin gioca Dici davvero? Beh, questa sì che è gratitudine Le donne Tu regali loro sostanze chimiche innovative Ed eleganti costumi E guarda come ti trattano Beh, buona fortuna Io ho un esercito Una dose di Ivan sufficiente per tutta la città E una borsa di diservante Quando hai finito con Batman Vieni a cercarmi Ci divertiremo Puoi portare il vino Io faccio l'insalata Allora Sto facendo una fatica Per entrare Sto cavolo di giardino Mi sparano dappertutto Ma ci siamo Finalmente sei arrivato Ti piace Come ho sistemato questo posto Le mie piccole stanno crescendo Vieni a vedere Sì, ma come passo Aspetta Ah, lì è qua Sì, il passaggio Dell'ultima volta Che era già scomodo Poi, ma la pia di erba Non vedo un cavolo Qui Eh, smettila Mi butti sta roba schifosa addosso Pavela Ho quello che vuoi Ti piace? Oh sì, stile Lo adoro Che fiore Che è la mia Mi piace Oh no, Pavela Non posso lasciartelo Ma Te lo porto quando vengo a partire Ma mi conosci, stile Mi sento così sola Abbandonata E tu non vuoi che io mi senta sola Quanto ci Non mi piace Ti esce Ma non farlo vedere a nessuno Davvero A nessuno Puoi fidarti Ti mi piace Grazie E adesso dati Non posso Ci vedono Non guarda nessuno Che cosa ti prende? Non mi ami Chiamami Andy Certo Sei pronto? Pensi di potermi controllare? Ti sto aspettando Vieni Non sembra un invito amichevole Però Andiamo allo stesso Che cosa ti trattiene Batman? Nessuno può resistere a Poison Ivy No ma infatti Cioè Se parliamo dell'esistenza Di bellezza Sono d'accordo Anche con una piccola assicurazione Se vi succede qualcosa Non mi ami Poveracci Questi erano buoni Ok ci siamo Non ti permetterò di distruggerlo Batman Ti ho detto di andare in cella Sono stata una stupida Pensavo che le piante stessero soffrendo Invece stavano crescendo Diventavano più forti E adesso Cresceremo insieme Ma sta godendo Non ho capito Che cazzo è Con me Oh Oh Ahahahahahah! Ahahahah! Occo tu, eh! Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, ti prego! Oh, invece sì. Mi stai facendo arrabbiare. Ah, ma non è finita. Sono lì. Alla che urlo che tira. Oh, ma non è finita. Oh, ma non è finita. Oh, ma non è finita. Ah, ma non sembra un urlo di sofferenza. Sembra un altro tipo di urlo. Comunque, anche Poisonite l'abbiamo messo a posto. Ok. Cos'è, capodanno? Vai col potenzialmente. Vai col potenzialmente. Sorpresa finale. Quindi siamo al finale, praticamente. Partecipa alla festa. Quindi devo andare... Ok, di qua. Finitensiamo. No, non mi dire che mi aspetta tutti quei nemici. Porca miseria. Dai, no. Troppi. Capisco fare a cazzotti, ma come mi sembra troppo. Ah, non mi aspetta. E il tuo nome non è sulla lista, non entri. Vediamo. Ah, no, no, va bene. B... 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 Oh no, miro umberta. Oh, sentirei male. Ma voi mi volete prendere per il culo, bastardi! Questo lo faccio vedere io a pezzi di merda! Dai, forza, forza! Contro Batman, non si vince! Guarda che bella schiazzottata, guarda! Tutti a terra, forza! Mamma mia ragazzi, indistruttibile, indistruttibile, troppo forte, troppo forte Batman! Oh, attenzione, prima persona è passato il gioco! Sei agitato Batman? È tutta la sera che aspettiamo di arrivare a questo punto! Scommetto che non mi devi l'ora! Io l'aspettavo con ansia! Sorpresa! Me lo dicevano tutti che avrei dovuto lavorare in televisione! Non puoi mancare! Davvero! Sarà uno spettacolo! Dieci! Nove! Otto! Sette! Sei! Cinque! Quattro! Tre! Due! Uno! Eh, lo sapevo! Lo sapevo! Volevo uscire apposta! Porco due! La cazzo è andata adesso! Boss fight finale! Perché non hai fermato Batman? E io? Il piano era tuo, stupido pagliaccio! Ma che botta! Ti rispedisco dal ventrino a cui appartiamo! Dovevi proprio rovinare tutto, eh? Picchiare Bane, dare spaventapasse all'impasto a Croc, schiaffeggiare Harley, che è oltretutto il mio passatempo preferito, e rovinare le mie pianticelle velenose! È finita, Joker! Finita? Sei un illuso, mio povero Cavaliere Oscuro! È appena iniziata! Ah, magnifico! Ah, scazzottata finale! Oh! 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 Ok, vai con gli schiaffoni! Oh! Oh! Quello grande! Oh! Che cazzo! Oh! Ok! Dei laddati! Oh! Oh! Eccolo di nuovo Ma mi butta subito, subito giù Ok Eh beh, finita, finita, finita Ma troppo facile, troppo facile un finale così Non è finita chiaramente, se mi ricordo che qui gioca era adesso Aia Merda Oh, ci siamo Adesso si che ci divertiamo ragazzi Stai cercando di resistere alla mutazione? Non è giusto Cambiamo a renditi Oh, realmente un pugno Sto bastando Vuoi fare sul serio, vero? Avanti Basta che parli Tic, tic Oh, mi stai rovinando la serata Tanti mesi di lavoro per organizzarla alle ortiche Per una volta volevo toglierti quella maschera Per farti vedere il mondo come lo vedo io Ridacchiando in un angolino Sanguinante Mi hai negato anche questo piacere Oh, non ho più niente per cui vivere Ecco Il manicomio di Arkham resta sotto assedio Lo staff è alla merced dei detenuti Dieci minuti fa abbiamo ricevuto questo messaggio registrato Salute Gotham Qui è Joker Arkham è delle mie navi Fra poco le strade di Gotham verranno invase dalla pazzia più sfrenata Ma prima volgete lo sguardo verso i tetti delle case E assisterete in diretta alla distruzione del vostro amato Cavaliere oscuro Abbiamo subito circondato la torre Aspettate Ecco Giocca sta facendo la sua bossa Eccolo qua E' ora di dare spettacolo Batman Siamo con un calino qualcosa di cui parlare Tutto che gioca Questa vocina e questo corpo è strano E solo per questa sera Diamo il benvenuto al nostro arbitro speciale Su Dai Cambia Impazzisci Solo così potrai battermi Lo sai che è questo che vuoi Vai Hai spiegato l'antidoto su te stesso? Questa è bella Ma mi hai rovinato la festa Per questo vernicerò tutta Arkham con il tuo sangue Prepariamoci per il Oh madonna Ho potenziamento direi proprio che ci serve in questo momento Anche se non so se era quello giusto da mettere Vabbè Vabbè Come è andato Cazzo Oh ti fa male? Bene Scusami Ma cazzo Venite ragazzi Ve l'ho ammorbidito un po' Morirai di salto Allora signor arbitro com'è andato questo round per lei? Qua devo metterci tutto l'impegno Che cazzo lancia? Mi sa che fa male Mi sa che fa male Ehi Tutto io è un elicottero di Jack Ryder No Anche l'elicottero di Jack Ryder Che bello Mi batte a tiglio Cazzo e quando me lo voleva dire? Ci sono le mani Porca miseria Quando esco di qui ti stacco quella cavolo di testa Ok va sconfitto a tre linee E lui non lo posso affrontare Faccio falso Questo Batman Tempo scaduto Batman I miei uomini mi reclamano Ok quindi è resistenza Di tre ondate Io ho una città a cui pensare Ecco che arriva Merda Allora signor arbitro com'è andato questo round per lei? Dai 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 Vabbè se la vita si recupera ogni match C'è ogni scontro Ci può stare Jack Ryder mi senti? Ho un messaggio per tutti i miei sostenitori di Gotham Adesso sto Dai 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 Che cosa fai? Morirai per questo Batman Ok ultima linea Fatti sotto Non ti voglio ammazzare per rendere Batman No Attento Torno tra un secondo Mi hai stancato Batman? Occupatevene voi ragazzi Ecco che arriva Ehi Tu sull'elicottero Stai riprendendo il mio profilo migliore? Ti conviene Vai giù Non basta fermarmi Dai l'ultima linea Ah è caduto Non è un problema Posso sopportare tutto quello che mi lancia addosso Tu non puoi vincere Finirai male Sei pronto per il prossimo round? Sempre Cosa? Non ti permetterò di vincere Mai Ma guarda il braccio Tutto squagliato Finita? È finita Papà Grazie al cielo Ero così in pensiero Sto bene Barbara La polizia di Gotham ha ripreso il controllo del manicomio I medici stanno curando i feriti Ma credo che ci vorrà del tempo Tutti i criminali sono tornati sotto custodia I detenuti Sotto l'effetto del Venom stanno tornando alla normalità Anche se per qualcuno il processo sarà doloroso E papà Tu come stai? Sopravviverò A più tardi Barbara Mi spiace per l'auto Posso darti un passaggio Grazie Jim Ma stanno venendo a prendermi Riposati Te lo meriti Resta al sicuro Jim È finita ma non è finita diciamo Ok Asylum però è giunto al termine ragazzi Bellissimo ragazzi Bellissimo Io l'ho detto anche durante gli altri episodi Gioco godibilissimo Forse un po' ripetitivo a un certo punto Perché tutto si basa principalmente su orte di nemici Che ti vengono addosso per mettere in risalto I pugni di Batman Però ci sta Però oggi Attenzione post credit per il prossimo capitolo Titan Crane È Bane Volevo dire Ok Sbocca Questo percorso È stato utilizzabile Da sfida Ok Per quanto riguarda Vabbè Contenuti aggiuntivi Di questo titolo Vabbè Ci sono principalmente Contenuti Di sfida Che però Vabbè Non è proprio Diciamo Storia in più Quindi direi ragazzi Che con Batman Arkham Asylum Abbiamo concluso Detto questo ragazzi Mi raccomando Iscrivetevi al canale Per non perdervi Le prossime serie E grazie comunque Per aver seguito Batman Arkham Asylum Io ragazzi Vi saluto E ci vediamo Nel prossimo video E con una prossima serie Ciao a tutti